Sempre caro mi fu quest'ermo colle, e questa siepe che da tanta parte dell'ultimo orizzonte il guardo esclude. Ma sedendo e mirando interminati, spazi di là da quella e sovrumane, silenzi e profondissima quiete, io nel pensier mi fingo, ove per poco il cor non si spaura e come il vento. Odo stormir tra queste piante, io quello, infinito silenzio a questa voce, vo comparando e mi sovvien l'eterno, e le morte, stagioni e la presente, e viva il suon di lei, così tra questa immensità s'annega il pensier mio, il naufragarme dolce in questo mare.